Tu vicino! Tu vicino! Tu parli di flying! Tu sei flying! Tu sei flying! Stacco la flying! Stacco la flying! Stacco la flying! Stacco la flying! Io sono potente! Con il museo c'è il frosso! Luca, stai bene! Luca, c'è tutto! Il nuovo è tutto! È un grande! È un grande! È un grande! È veramente un grande! Il mio cane è il Matteo! Holzkopf! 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 Fai vedere! Fai la regola, Tony! No, è facile! Io sto fiume! Ma bene! Ma bene! Ma bene! Ma bene! Amici! Luca! Stai bene! Le ho cane! Il mondo! Tu hai inclinato! Io spero! E va! E poi! E poi! E poi! E poi! È il mio paese! Non parliamo neanche mai! È il mio anno! Scusate! Coscritti! Coscritti! Sono vecchio come il Mosè! E lei? Lei è sempre una... Eeeh! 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 Sveilata questa! Ma che fucs! Siamo comini! E facciamo la neve quando vogliamo noi! Eeeh! Eeeh! No! No! E' un alpine! Sì no no! Vesta te! Ja! So, weitermachen! Eeeh! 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 Urzna! Eeeh! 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 Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.